taglia no, taglia e basta, taglia giù no si l'abbiamo già fatta quella volta e ci siamo persi, ci siamo mica scesi va che mucchione che c'è lì, va che mucchione va che mucchione davanti e dietro si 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 ci si si Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.